La rassegna stampa. Direttrice tu, se mi sfiori tu, se mi tocchi tu, anche piano piano salto su, non capisco più, non ragiono più, vuoi vedere che stavolta amore, veramente amore? Vicino a te, insieme a te, c'è sempre verde anche se adesso tu non è. 2 tazze di caffè, di corsa accanto a te, vediamo in discoteca cosa c'è. Parlare no, Parliamo un po', un po', stretti abbracciati, soli al mondo, io e te. io e te. Non so chi sono io, né cosa faccio io, ma vuoi vedere che stavolta amore veramente per questi occhi tuoi grandi dentro i miei, cosa non farei, fermerei la terra tanto tu, solamente tu, prendi tutto tu, sai che vinci senza guerra, direttrici tu, se mi sfiori tu, se mi tocchi tu, anche piano piano salto su, non capisco più, non ragiono più, vuoi vedere che stavolta amore, veramente amore? Veramente amore! Vicino a te, insieme a te, il giorno è bello anche se il sole più non c'è. Seduti dentro al bar e fuori faccia buio, qualcuno col giubbotto fa lì. Parlare no, qui non si può, Qui non si può, stretti abbracciati soli al mondo, io e te. io e te. Dai vieni a casa mia, ma cosa vuoi che sia? Ma vuoi vedere che stavolta è amore, veramente amore, dici tu, se mi sfiori tu, se mi tocchi tu, anche piano piano salto su. Questo pezzo che avete appena ascoltato è i Trans Europe Express, Veramente Amore, ed era la sigla di Domenica In edizione 1979-1980. Questa fu la prima Domenica In condotta da Pippo Baudo, andatosene un paio di giorni fa all'età di 89 anni compiuti da poco, e fu quella che acutamente notava ieri Aldo Grasso sul Corriere della Sera. Fu il vero capolavoro televisivo di Baudo, non i Fantastico, non i Sanremo. La sua vera dimensione fu trasformare Domenica In un rotocalco nel quale si faceva cultura, spettacolo e così via. Fior di scrittori facevano la fila pur di avere un passaggio per andare a presentare i libri della settimana nella trasmissione di Baudo. Baudo manca a farla apposta, è morto di sabato sera. Era uno che aveva talento allo stato puro, poteva piacere o meno, ma riempiva lo schermo con la sua personalità. I maligni diranno che senza Ciriaco De Mita in certi momenti sarebbe potuto tornare alla natia Militello in Val di Catania. La verità è che quando hai capacità e personalità ce la fai sempre, politico o meno. Pippo e le sue invenzioni, Pippo e Sanremo, Pippo e Fiorello, Pippo è quello che volete voi. La Rai dovrebbe fargli una statua d'oro perché Baudo, che fino al 1980 o giù di lì era stato uno tra i tanti, insieme con Corrado, Enzo Tortora, Mike Bongiorno, che era stato maestro di tutti loro, improvvisamente restò solo.
Corrado venne cacciato da Domenica Inn nel 1979 dopo polemiche con l'allora presidente della RAI Paolo Grassi, che era un raffinato intellettuale. Mike per primo se ne andò da Berlusconi, Enzo Tortora subì quella cosa oscena che mi vergogno pure a ricordare. Sandra Mondaini e Raimondo Vianello mollarono il colpo. La RAI si ritrovò senza gli uomini di punta tranne uno. E quell'uno seppe fare il sabato sera e la domenica pomeriggio per anni, seppe inventare un programma che era Luna Park nel 1994, riunendo gente di valore attorno a lui contro la ruota della fortuna di Mike, che allora era l'asso pigliatutto del preserale. L'uomo aveva i suoi difetti, era fumantino, era incazzoso, con Bruno Vespa fece una litigata memorabile quando condusse 150 nel 2011, ma era capace di trovare talenti, lanciarli e a suo modo ha fatto scuola. Aveva anche fatto la radio, molti questi lo dimenticano o non lo sanno e questo lo aveva aiutato con il ritmo, con l'idea di essere conseguenziale, di tenere una trasmissione. L'avevano giudicato adatto a programmi di serie B, il socialista Enrico Manca lo accusò di essere nazionalpopolare. Lui si dimise, seppe reinventarsi e ripartire dopo l'assurdo periodo in Fininvest e poi Mediaset, che peraltro non ha ripetuto una, ma addirittura 2 volte. Ha amato, sofferto, gli hanno pure fatto saltare in aria la villa in Sicilia perché era palesemente schierato contro la mafia. Ha anche fondato l'emittente Antenna Sicilia a Catania e all'Isola era rimasto legato. La Sicilia, vedete, è terra dell'epica dei pupi. Pippo Baudo sapeva dare pathos alla trasmissione e renderla un evento anche se gli fosse toccato condurre in mutande. E come il vero puparo sa fare, sapeva raccontare in modo nuovo, spesso sempre la stessa storia, cioè quella del varietà. Roba chic che oggi nessuno sa fare più. Sit Tibi, Terra Levis, Giuseppe Raimondo Vittorio Baudo da Militello in Val di Catania. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buongiorno. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questa è la rassegna stampa. Io sono Antonino Danna e questa è l'edizione di oggi, lunedì 18 di agosto dell'anno del Signore 2025. Cominciamo la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue in ospedale, serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge perché vi perdete un bellissimo giornale online dove ci sono i liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti. A proposito, lui torna oggi in onda alle ore 15, mi raccomando, non perdetelo. Gli Autodafè di Giulio Cainarca, torna in onda anche lui oggi alle 10.35. La rassegna stampa di Sammy Varin che sto supplendo io fino al 29 di agosto, videopillole e molte altre belle cose. Le nostre coordinate, come sempre, 0292947222, quando lo dirò io per il telefono, ma potete già mandare le vostre zappe o WhatsApp, che sapete essere sempre ben accette, al 340 670 9659. Io voglio ringraziare e salutare il nostro Francesco che mi permette con la sua regia di arrivare alle vostre orecchie e ai vostri occhi se ci state seguendo attraverso i canali video della nostra radio. Cominciamo la nostra rassegna stampa. Oggi il mondo, signore e signori, si ferma a Washington. La storia passa da lì, dal 1600 di Pennsylvania Avenue, dove sapete che i leader europei insieme con Volodymyr Zelensky incontreranno Trump che ha già cominciato ad anticipare alcune condizioni per arrivare al trilaterale entro venerdì e avere quindi il cessate il fuoco e la pace in Ucraina. Qual è la questione? La questione è molto semplicemente cedere alcuni territori conquistati dai russi e secondariamente la nascita di un sistema di garanzie, un sistema di difesa, trattato di controassicurazione, come lo volete chiamare, se avete voglia di usare un linguaggio ottocentesco, che funzioni come la NATO senza essere la NATO, ma che abbia una sorta di articolo 5 per cui tutti quelli che entrano nella difesa dell'Ucraina, se l'Ucraina domani dovesse essere toccata da chi che sia, automaticamente verrebbero trascinati in guerra per la difesa di Kiev.
Questa, tra l'altro, è un'idea che è stata ipotizzata da Giorgia Meloni. Vedremo poi sui giornali come viene trattata e qual è lo stato dell'arte mentre io vi parlo. Poi, oltre a questo, ovviamente c'è la morte di Pippo Baudo. L'unica notizia è che Baudo continua a essere morto, per cui noi, più che ricordarlo come abbiamo fatto qui all'inizio della trasmissione, non credo sia il caso di sapere di quello o di quell'altro che dicono ah, io l'ho conosciuto, ora parliamo di me anziché del morto. L'Alto Adige che ha deciso di mettere dei cartelli soltanto in tedesco, con buona pace di 600.000 ragazzi venuti da ogni parte d'Italia a morire su quelle montagne perché diventassero italiani e ci schifassero. Poi abbiamo il caos dei vaccini, c'è un'intervista ad Alberto Bagnai sulla Repubblica, la truffa fatta con la faccia di Lino Banfi grazie all'intelligenza artificiale, proprio lui che giustamente si stupisce e dice porca puttana, insomma, lui che difende gli anziani dalle truffe e si trova a fare il truffatore virtuale. E poi il Papa che dice una cosa apparentemente scandalosa in questa società, e cioè, cari genitori, imparate a dire ai vostri figli di no, perché se dite ai vostri figli di no, state tranquilli che cresceranno migliori. Incredibile, doveva venire il Papa a ricordarci una delle cose più semplici che ci sarebbero da fare per crescere dei figli in gamba, ma evidentemente questa è la società nella quale noi oggi viviamo, una società estremamente permissiva. Andiamo adesso a vedere le agenzie e cominciamo direttamente, ecco qua, cominciamo direttamente dall'ANSA. Ucraina, Trump, Zelensky può mettere subito fine alla guerra, rinunci alla Crimea e alla NATO, il leader di Kiev è arrivato a Washington, anche la Meloni, saranno ricevuti dal presidente USA alla Casa Bianca insieme ad altri leader europei. Putin bombarda a poche ore dal vertice, 3 morti e decine di feriti a Kharkiv. Lo sciopero generale, le famiglie a Netanyahu, ci riporti gli ostaggi, la replica del premier, fate il gioco di Hamas. L'addio al re dei presentatori TV, la camera ardente per Pippo Baudo al Teatro delle Vittorie, funerali in diretta sul TG1. Tennis, Paolini batte Kudermetova in 3-7 e vola in finale a Cincinnati. Stasera la sfida tra Sinner e Alcaraz. L'allarme, la strage in montagna, alpinista morto sul Monte Bianco, il soccorso alpino, vicini a 100 vittime, c'è l'incoscienza. Allarme incendi, brucia in Spagna il Parco Picos d'Europa, evacuata la valle, per l'avanzamento delle fiamme sfollate una decina di località. E che cosa dice Sanchez? Che è tutta colpa del cambiamento climatico. Perché io ora devo credere che i pini secolari prendono fuoco così, sol perché fa 40 gradi. Va bene, d'accordo, ok. L'ADN Kronos, Ucraina, Trump, Zelensky può porre subito fine alla guerra, rinuncia alla Crimea e alla NATO, il presidente USA alle 19 vedrà Zelensky e poi i leader europei, grande giornata alla Casa Bianca, il leader di Kiev, la pace deve essere duratura. Pippo Baudo, Camera Ardente oggi a Roma, funerali mercoledì a Militello in Val di Catania. Pavia, ragazzo annega nel Po, è stato trascinato dalla corrente vicino al ponte della Becca nel comune di Mezzanino. Olbia, fermato col taser, 57enne muore in ambulanza. L'intervento dei carabinieri dopo che aveva aggredito alcuni passanti e poi gli stessi militari arrivati sul posto per bloccarlo. Ancora è stata aperta un'inchiesta. Addio di Pippo Baudo, l'omaggio ai Benigni, con lui momenti di gioia incontenibili, il saluto dell'attore al grande amico, con Pippo momenti di spettacolo prodigiosi. E poi diamo un'occhiata alla BBC, la BBC che ovviamente apre con l'Ucraina e con il summit che si terrà quest'oggi alla Casa Bianca. Riassumendo, il presidente Trump afferma che Zelensky può chiudere la guerra contro la Russia se ne ha la volontà, ma diciamo così, sottolinea che non è assolutamente possibile che l'Ucraina faccia parte della NATO come parte di un accordo di pace, come condizione per la pace. Il presidente americano dice anche che l'Ucraina non potrà richiedere indietro la penisola della Crimea, che è stata annessa illegalmente da Mosca nel 2014. Questo avviene mentre il presidente ucraino atterra negli Stati Uniti per i colloqui alla Casa Bianca sul futuro dell'Ucraina, raggiunto da alcuni principali leader dell'Unione Europea.
L'inviato speciale di Trump dice che Putin si è accordato per ottenere per dare delle robuste garanzie di sicurezza per l'Ucraina, inclusa la possibilità di un accordo di difesa sullo stile della NATO, il famoso appunto articolo 5, tu tocchi uno di noi e ti veniamo tutti addosso. Zelensky ha ripetuto la sua richiesta di garanzie di sicurezza dopo aver comunque apprezzato la decisione storica degli Stati Uniti d'America di aderirvi in caso di un accordo di pace con la Russia. È quasi possibile che l'incontro di oggi alla Casa Bianca si possa rivelare ancora più cruciale sul futuro dell'Ucraina che quello del summit di venerdì scorso, di giorno di Ferragosto in Alaska, scrive il corrispondente della BBC Frank Gardner da Washington. Bene, se qualcuno di voi ci ha capito qualcosa dell'incontro di Ferragosto è bravo, perché io vi dico la verità, non ho riscontrato molto, insomma, mi è sembrata più una supercazzola che altro. È altrettanto vero che comunque non si poteva certo pretendere i miracoli all'improvviso. I miracoli li faceva uno di Nazareth, non l'uomo coi capelli arancioni. Comunque, se riuscirà a ottenere la pace in Ucraina sarà stata veramente qualcosa di epocale e meriterà ampiamente il Nobel per la pace, modesta opinione. Cominciamo con le prime pagine dei quotidiani, il Corriere della Sera, 7 leader tra i quali la Meloni, con lui oggi a Washington, von der Leyen, l'Ucraina deve essere un porcospino d'acciaio, Zelensky e l'Europa da Trump, Witkoff, ok di Mosca a garanzie modello NATO per Kiev, Macron, Putin vuole la capitolazione. Gli scenari, il nipote di Gromyko, così torna il dialogo, l'ex sottosegretario di Obama, la Russia è una minaccia. Di spalla Baudo, un ritratto antropologico, colto, cauto, garbato. Pippo Baudo era anche una certa idea d'Italia. Il racconto, la stanca solitudine degli ultimi mesi di Pippo Baudo. Fotonotizia a centropagina, il personaggio parla il figlio del grande allenatore colpito dall'ictus. Papà è fragile e mi dice, sei tu il vero Zeman. Che shock la truffa del finto Banfi, l'attore, il video fake con la sua immagine, proprio io che difendo gli anziani. E poi torniamo nel 1978 all'Isola di Cavallo, quando a Vittorio Emanuele di Savoia, oggi defunto, scappò il colpo. Birgit Hamer, la notte in cui fu ucciso mio fratello. Il Fatto Quotidiano, effetto Alaska, in 6 con l'ucraino, Donald, trilaterale con Putin venerdì. Zelensky da Trump scortato dagli europei con l'elmetto. Il Fatto Economico, acqua, frane, alluvioni, soldi stanziati e non spesi. Mediapart, l'incubo dei 30 gradi e le 50 specie già scomparse, il Mediterraneo sta morendo e si vede. Il Giornale, missione a Washington, l'Europa alza la voce, i leader UE oggi da Trump con Zelensky contro i diktat di Putin. Meloni, nessuna decisione senza Kiev, la polemica, adesso i critici osannano Baudo, per anni è stato snobbato, lo dice Alessandro Gnocchi. Ancora colloquio col Principe Verde, ho rinnegato Hamas, vi racconto il suo orrore, ne scrive Fiamma Nierenstein. Boicottaggio a Bari, non invitiamo Israele e Bufera alla Fiera del Levante, la replica a Palenzona, Mediobanca, solo fatti e nessuna bugia. Fotonotizia centropagina, Sua Santità Leone XIV, Leone nell'Angelus, cari genitori dite anche noi, il Papa ribalta il buonismo. Andiamo a vedere adesso il tempo, ecco qua, il titolo è emblematico, guardate qua tutte queste gentildonne e gentiluomini. Corsa contro il tempo, querele, minacce, intimidazioni. Ecco tutti quelli che vogliono fermare le inchieste del nostro giornale. Gli ultimi insulti da Dibbe e Ascari per nascondere la rete islamista dalla Cucchi su Paternello, a Derao sui dossier, fino alla Salis per i domiciliari a Budapest e ora anche Parenzo attacca l'ex grillino. Risponda alle domande del tempo. Di spalla, oggi Camera Ardente a Roma, l'Italia si unisce per l'ultimo saluto al Pippo Nazionale, funerali a Catania, Luigi Bisignani addio all'ultimo democristiano tra fede e appartenenza, l'altro Baudo, nazional popolare in televisione ma riservato nella vita privata. Ennesima bufala della sinistra, la ragazza di Gaza arrivata in Italia non è morta per malnutrizione ma era da tempo malata di leucemia. I presidi dopo il caso di Napoli, la bimba bocciata in prima, il sostegno parta dalla scuola.
E poi il momento più divertente della rassegna stampa, il tempo di Osho. Oggi Zelensky vola da Trump, confini e sicurezza ucraina, i temi, e c'è Zelensky con le mani aperte a palmo che chiede a Trump, che invece ha il dito alzato, a cazziarlo: vabbè, ma manco un cessate il fuoco sei riuscito a ottenere? Risposta di Trump: te ricordo che io, per i cazzi tua, ho passato il Ferragosto in mezzo alle foche. Questa di oggi è bella davvero, raga. Date una medaglia a quest'uomo. La Repubblica, lo scudo europeo per Zelensky, il presidente ucraino oggi alla Casa Bianca con una delegazione di leader UE senza precedenti. Presente Meloni, la trattativa con Trump sui territori, garanzie di sicurezza. Macron, Putin non vuole la pace ma la capitolazione. Kiev-Bruxelles, l'incrocio dei due destini, il servizio di Andrea Bonanni, di spalla, eccolo qua, in coda per il saluto a Baudo, i funerali in diretta TV, camera ardente al Teatro delle Vittorie, e poi mercoledì la cerimonia a Militello. Non è una cerimonia, è un rito. Fotonotizia a centropagina, Medio Oriente, Israele in piazza per gli ostaggi, sciopero contro Netanyahu. E poi la Aspesi che ricorda Pippo Baudo, ha insegnato a vivere felici. Filippo Ceccarelli, un democristiano in purezza. La Stampa, oggi vertice tra il presidente americano e Zelensky, poi l'incontro con i leader UE, Meloni vola a Washington, niente decisioni senza gli ucraini. Kiev, l'Europa fa da scudo, gli USA, ok di Putin alla tutela in stile NATO, la cautela dei volenterosi, vanno chiarite le garanzie, c'è il nodo dei territori, c'è un'intervista al cardinale Raymond Burke, che era finito in disgrazia sotto Bergoglio e oggi è tornato in auge, un uomo che rappresenta l'America e rappresenta soprattutto i conservatori americani, quelli che hanno i soldi per davvero. Burke, Trump e Leone parleranno della pace. Fotonotizia, centropagina, l'urlo dell'altra Israele, siamo 2 milioni e mezzo, basta guerra e rilascio degli ostaggi, Netanyahu fate il gioco di Hamas. La storia, se l'amore si trasforma in un'odissea burocratica, il caso super anziani, i segreti della longevità. La verità, la loro medicina è censura, i talebani del Covid ci minacciano, il dottor Burioni si scaglia contro la verità e invoca azioni di contrasto nei confronti dei media che ospitano opinioni difformi dai dogmi della dittatura sanitaria. Schillaci pensava di dimettersi, bloccato dal Colle, tensioni con Palazzo Chigi. Fotonotizia centropagina, eccolo qui, Sala, la Fondazione Catella ha incassato una pioggia di soldi dal Comune di Milano. Zelensky si impunta sull'uscio della Casa Bianca, il presidente ucraino vede la von der Leyen e ribalta lo schema sulla tregua ideato da Trump, vuole prima il cessate il fuoco e poi i negoziati. Oggi anche la Meloni sarà con gli altri leader europei a Washington. L'inchiesta, il PIL della Germania è gonfiato dal giro di denaro delle mafie. Scripta manent, il rimedio ai morti in mare sono i porti chiusi, ne scrive Silvana De Mari. Il pensiero forte, Francesco Borgonovo, da Solzhenitsyn a Crowley, voci ribelli da ascoltare ancora. Infine, Libero, trattativa per la pace a Kiev, che Dio ce la mandi buona. Oggi alla Casa Bianca Zelensky, Meloni, gli altri leader europei. Trump mostra ottimismo, grandi progressi. Speriamo bene. La frase del pontefice, così Papa Leone benedice il vertice, il possibile accordo territorio e tutele, ecco su cosa si tratta. Il lodo Meloni, il ruolo di Giorgia nel confronto USA-UE, la ragazza deceduta a Pisa, la sinistra rilancia la balla della palestinese morta di fame, follia Dem contro gli ebrei, il PD ordina, la fiera esegue, a Bari cacciano Israele, l'intervista a Lino Banfi, vi racconto l'amicizia con Baudo, della classe 36 resto solo io. All'interno Fratelli d'Italia protesta, in Alto Adige cartelli solo in tedesco. Per una maglietta si rischia la galera, Praga mette Lenin fuori legge, sfida virale l'assurda moda di scottarsi al sole. Abbiamo tempo perché si sono fatte le 8:54 minuti e 54 secondi, andiamo a vedere i quotidiani locali. Brescia oggi, nella classifica italiana del valore aggiunto per il territorio, il superturismo gardesano vale 1,5 miliardi, Brescia sale a 200 milioni.
Corriere della Sera, Dorso di Milano, l'inchiesta, comitati in città, la mappa infinita. Corriere della Sera, Dorso di Roma, l'omaggio, l'abbraccio della città a Pippo Baudo. Un momento che si caricano le altre due pagine che sono il Corriere della Sera, edizione Torino, e il Corriere della Romagna. Vediamo se ce la facciamo. No, niente, si è perduto tra le pagine. Vabbè. Dai, vediamo un po' se ce la facciamo ad avere questo benedetto. A proposito, avete sentito Beppe Grillo che ha salutato Pippo Baudo recuperando la sua iniziale ironia ai tempi di Secondo voi, lontano 1977. Dice: quando arrivi davanti al Supremo non dirgli ti ho inventato io. Aveva pienamente ragione il vecchio Beppe. Vediamo se ce la facciamo. No, non ce la facciamo. Pazienza. Andiamo avanti con la nostra rassegna stampa e in particolare vediamo un po' se sono arrivate per caso delle zappe da parte vostra. 340 670 9659. Vediamo un momentino. No, per adesso non abbiamo zappe. È ancora collegato? Sì, è ancora collegato. Va bene, andiamo avanti con la rassegna stampa e in particolare cominciamo a dare un'occhiatina al Corriere della Sera e in particolare andiamo a vedere se ci riusciamo, ma dovremmo riuscirci, sì. Vediamo un attimo se ce la facciamo. Stamattina non abbiamo molta linea, la tecnologia qui non aiuta. No, quella della radio funziona, è la mia che stamattina evidentemente perde colpi. E vediamo se riusciamo ad arrivare a leggere questa benedetta prima pagina. E allora, vediamo un momento. Sapete quando il computer se ne va a farfalle, che tu non riesci nemmeno a renderti conto di quello che sta facendo? Ecco, è la stessa cosa. Stamattina vedo che il computer sta andando lievemente a farfalle. Vediamo se riusciamo a avere questa benedetta rassegna stampa. Sì, finalmente. Oh, ecco qua. Sono le 8:58 minuti e 15 secondi. Noi cominciamo subito. No, ancora 2 minuti ce li giochiamo, Francesco, poi andiamo in pausa. Allora, eccoci qua sul Corriere della Sera, tutti da Trump con Zelensky, gli USA, garanzie per Kiev e la speranza che sia un passo verso il vertice a 3, il presidente ucraino, nuove sanzioni se il Cremlino rifiuterà. Eccoci qua. Territorio e garanzie di sicurezza. Oggi a Washington, scrive il Corriere della Sera, comincia da questi dossier il secondo atto della trattativa per porre fine alla guerra in Ucraina. Grandi progressi sulla Russia, restate sintonizzati, avverte Donald Trump dalla sua piattaforma Truth. Il presidente americano, scrive il quotidiano tedesco Bild, riceverà alla Casa Bianca prima Zelensky più o meno all'ora di pranzo. Poi i due saranno raggiunti da ben 7 leader europei per un formato che non ha precedenti nella storia recente della diplomazia americana. Ieri, sollecitati da Zelensky, si sono fatti avanti uno a uno. Ci saranno il cancelliere tedesco Friedrich Merz, il premier britannico Keir Starmer, il presidente francese Emmanuel Macron, la presidente del Consiglio Giorgia Meloni, il presidente finlandese Alexander Stubb, il segretario generale della NATO Mark Rutte, la presidente della Commissione europea Ursula von der Leyen. L'incontro nella capitale americana dovrebbe servire per mettere un po' d'ordine nello schieramento occidentale e quindi per verificare se ci sono le condizioni per passare al terzo atto, forse quello decisivo, il summit trilaterale tra Trump, Putin e Zelensky. L'amministrazione Trump spinge per organizzarlo entro venerdì 22 agosto, ma al momento non ci sono certezze. Lo scenario potrebbe essere più chiaro al termine di questo lunedì 18 agosto.
Sono le 9, noi ci fermiamo e ascoltiamo Sabrina Salerno e Gio Squillo. No, questa non è, questo scusate, ascoltiamo Fiorella Mannoia, Caffè Nero Bollente, 1981, a tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Ammazzo il tempo bevendo caffè nero bollente in questo nido scaldato già dal sole paziente. Ma tu che smetti alle 3, poi torni a casa da me, tu che non senti più niente, mi avveleni la mente. Un filo azzurro di luce scappa dalle serrande e cerco invano qualcosa da inventare in mutande. Un'automobile passa e una mosca vola bassa, mi ronza, gira, gira, ma sbaglio la mira. Vorrei cercare qualche cosa da fare fuori e camminare senza orgoglio, darsi a rubacuori, ma io come Giuda so vendermi nuda. La strada conosco, a tirarti nel bosco, a tirarti nel bosco, a tirarti. Voci di strada all'orecchio, tutto è poco eccitante. In questo inverno colore caffè nero bollente. Ammazzo il tempo così, ma scapperò via di qui, da questa casa galera che mi fa prigioniera. Con gli occhi chiusi a 1000 miglia per conto mio, odio la sveglia che mi sveglia. Oh mio Dio, ma io come Giuda so vendermi nuda, da sola sul letto mi abbraccio, mi butto malinconico digiuno senza nessuno. Io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te. Io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno delle tue mani, mi basto sola. E ammazzo il tempo bevendo caffè nero bollente in questo nido scaldato ormai da un sole paziente che brucia dentro di me, che è forte come il caffè. Un pomeriggio così, oh no, non voglio star qui. E poi mi fermo per guardarmi un istante. Le smagliature della vita sono tante. Un ballo in cucina e sono ancora bambina. Un pranzo da sposa e butterò giù qualcosa. E questa voglia che non passa mentre dentro bussa. Io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te. Io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te. Perché io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di E con il caffè nero bollente di Fiorella Mannoia, che francamente dovrei pigliarmi pure io a sto punto, visto il colpo che ho perso prima,
E rieccoci qua alle 9:05 precise sulle magiche onde di Radio Libertà per la rassegna stampa. Allora, che cos'è questa soluzione in stile NATO per l'Ucraina? Ecco qua a voi il Corriere della Sera che lo spiega in 5 domande. Che cosa prevede l'articolo 5 della NATO e come si applica? Come funzionerebbe l'estensione al paese invaso? 1. Cosa prevede l'articolo 5 del Trattato NATO? È il pilastro dell'Alleanza Atlantica. I paesi membri della NATO, le parti, concordano che un attacco armato contro uno o più di essi in Europa o nel Nord America sarà considerato un attacco contro tutte e dunque ciascuna dovrà intervenire in soccorso del paese attaccato, intraprendendo immediatamente, individualmente e di concerto con le altre parti l'azione che ritiene necessaria, incluso l'uso della forza armata. 2. Perché si parla dell'articolo 5 in relazione all'Ucraina, che non è tra i 32 paesi NATO? Il 6 marzo scorso, al Consiglio straordinario europeo, la Premier Giorgia Meloni ha per prima proposto agli alleati di estendere le garanzie previste dall'articolo 5 della NATO all'Ucraina. Questa proposta è la stessa che poi Trump ha fatto a Putin nel summit di Anchorage di Ferragosto. Ieri l'inviato speciale del presidente USA Steve Witkoff ha detto che Putin sarebbe disponibile. L'accordo dovrebbe scattare una volta sanciti i nuovi confini di Russia e Ucraina, difficili da accettare per Zelensky. La Russia pretende l'intero Donbass, che peraltro oggi controlla solo in parte. 3. È mai stato applicato l'articolo 5 della NATO? È accaduto soltanto una volta dopo gli attacchi di Al-Qaeda dell'11 settembre 2001 alle Torri Gemelle e al Pentagono. Già dal successivo 2 ottobre fu riconosciuto che l'attacco proveniva dall'estero e fu deciso di inviare le truppe NATO in Afghanistan. 4. Quali sono i rischi dell'estensione delle garanzie dell'articolo 5 all'Ucraina? Sono molteplici, a partire da dubbi di natura legale. Tra l'altro, l'articolo 5 prevede l'integrazione nella struttura di comando NATO e l'estensione includerebbe anche l'ombrello nucleare. Le questioni territoriali complicano la possibile estensione, dato che oggi la Russia occupa già una parte del territorio ucraino e dunque non ci sono confini fissati. Ma l'adesione all'accordo di Russia e Ucraina potrebbe risolvere la questione. C'è anche chi sottolinea la difficoltà di valutare i cyberattacchi. Dal punto di vista politico, il rischio è che a eventuali violazioni non siano date risposte significative, con perdita di credibilità della NATO. 5. Perché Giorgia Meloni considera l'estensione dell'articolo 5 la strada migliore? L'adesione dell'Ucraina alla NATO è impraticabile. L'avvicinamento di Kiev all'alleanza è spesso stato considerato tra le ragioni dell'invasione russa. E comunque nei 75 anni di storia NATO nessun paese in guerra è mai stato ammesso. Secondo la Premier, la proposta sarebbe una garanzia di sicurezza stabile, duratura, effettiva, più di alcune delle proposte che sto vedendo. Allora, naturalmente, qui ci sono tutta una serie di discussioni, ci sono tutta una serie di valutazioni che vengono fatte a proposito di questo potenziale accordo e soprattutto non si capisce bene se Zelensky potrà essere così incline ad accettarlo oppure no. E allora il Corriere della Sera ha sentito Stengel, ex sottosegretario di Obama: Trump non ha una strategia, l'Europa sia più aggressiva o Putin tornerà a minacciarla. E allora cosa dice Richard Stengel, che è stato sottosegretario agli affari pubblici del Dipartimento di Stato tra il 14 e il 16 nel secondo mandato di Obama e ha fatto parte del transition team di Joe Biden nel 2020. Perché ha detto che oggi a Washington c'è in gioco il destino dell'Europa oltre che quello dell'Ucraina? Perché Putin è ossessionato dalla perdita dell'Unione Sovietica. Ogni mattina si sveglia con un chiodo fisso. Come posso ricostruire l'impero russo? Non ha accettato la sconfitta della guerra fredda e questo lo so perché me l'ha detto quando ero direttore di Time. Ci racconti. Intervistai Putin nel 2007 quando gli dedicammo la copertina come uomo dell'anno. A un certo punto mi disse, e fu la prima volta, che la dissoluzione dell'Unione Sovietica fu la più grande tragedia del secolo. Da allora la sua visione geopolitica è stata permeata da questo pensiero. Non credo voglia diventare come Caterina la Grande, ma che voglia riportare molti territori europei sotto l'influenza politica, militare ed economica russa, questo è un fatto.
È intervenuto militarmente in Georgia, la Bielorussia sotto il suo tallone. È sempre minaccioso. Ha capito che può tirare la corda e non si fermerà. Paesi di confine come i Baltici o la Polonia hanno ragione di essere preoccupati. Questo quadro di fondo dovrà essere spiegato con chiarezza a Trump perché si renda conto del rischio che sta correndo l'Occidente. Non mi sembra che nel 2014 l'amministrazione di cui lei faceva parte abbia reagito con risolutezza all'occupazione della Crimea. Fu un errore, avremmo dovuto rispondere subito con molta più aggressività. Ma non tutti capivano quanto Putin avesse una visione mistica della sua missione, alla quale lavora da 25 anni. Certo, Putin non si aspettava l'eroismo del popolo ucraino e la risposta ferma di Europa e Stati Uniti, ma non demorderà. Non si accontenterà dei territori ucraini che riuscirà a strappare con l'aggressione di un paese indipendente. Cosa dovrebbe emergere dal vertice di oggi a Washington? Partiamo da una premessa realistica. Credo che la rinuncia ai certi territori ucraini in cambio di pace sarà inevitabile. Ma come e quanto diventano obiettivi chiave? A Washington si deve puntare al coinvolgimento continuato dell'Europa. Si deve impostare un processo. Trump in Alaska era impreparato. Abbiamo una lunga storia di 4+2, di quintetti, per dialogare con la Russia su questioni territoriali. Francia, Germania, Gran Bretagna, Italia, Stati Uniti hanno sempre lavorato assieme in varie forme nell'affrontare la Russia perché stiamo parlando di sicurezza europea. Ma questo Trump non lo vuole capire, per lui la questione è immobiliare, non strategica. Non vuole capire che l'obiettivo russo è ben più ambizioso. Putin nel suo intimo vuole la fine dell'Unione Europea, vuole impedire che l'Unione si rafforzi, vuole minacciare l'autonomia di altre nazioni europee per far sì che la Russia diventi la potenza dominante in Europa. Questa è la partita in gioco a Washington. Purtroppo davanti a Putin Trump si trasforma in un agnellino. Ha fallito in Alaska? Per Trump e per l'America è stato certamente più un fallimento che un primo passo. Per Putin è stato invece un successo. Prima di arrivare Trump minacciava che in mancanza di cessate il fuoco, premessa chiave per avviare un negoziato politico sui confini, sarebbero partite sanzioni durissime contro Mosca. Poi Putin respinge il cessate il fuoco e Trump non solo non impone alcuna sanzione, ma lo elogia. Era intimidito come uno scolaretto. E se Putin lavora a questo ormai da oltre 25 anni, Trump lo sta aiutando ad accelerare. Altro che Make America Great Again. Trump sta solo aiutando Putin a Make Russia Great Again. Andiamo oltre e diamo un'occhiata a Il Giornale, perché anche Il Giornale chiaramente dedica un'attenta analisi alla situazione attuale. E c'è il collega Francesco Giubilei che scrive l'attesa di Putin che alza il tiro, la pace con Kiev a 10 condizioni. Lo zar spettatore del summit USA-UE, le richieste dal Donbass alle sanzioni. Vediamo un po'. Cosa vuole? È chiaro che le pretese di Putin dovranno essere mediate con quelle di Kiev, ma il presidente russo ha avanzato un elenco che si può sintetizzare in 10 punti. Anzitutto il ritiro dell'Ucraina dalle 2 regioni del Donbass, Luhansk e Donetsk, comprensivo dei territori a oggi non occupati dall'esercito russo, ipotesi che però incontra la contrarietà di Zelensky. In secondo luogo, Putin propone di congelare la situazione lungo la linea del fronte a oggi nelle regioni di Zaporizhzhia e Kherson. Ciò comporterebbe l'annessione alla Russia dei territori ucraini al momento controllati, ma in cambio sarebbe disposto a cedere aree limitate nelle regioni di Sumy e Kharkiv sotto controllo russo. Al momento, come riporta il Financial Times, Mosca ha occupato circa il 70% del Donetsk e controlla circa un quinto del territorio ucraino. Oltre alle questioni territoriali c'è un altro punto che sta molto a cuore a Putin: evitare l'adesione alla NATO di altre nazioni che facevano parte dell'area di influenza sovietica. In cambio di questa rassicurazione formale, la Russia si impegnerebbe a non attaccare ulteriori territori ucraini né altri paesi, aprendo alla possibilità di garanzie di sicurezza sullo stile dell'articolo 5 della NATO fornite dagli Stati Uniti e dalle nazioni europee. Inoltre, chiede il riconoscimento della Crimea come territorio russo, pur essendo sotto il controllo di Mosca dal 2014. Tra gli altri punti al centro delle volontà di Putin c'è la cancellazione delle sanzioni alla Russia imposte dagli Stati Uniti e dall'UE.
Le ulteriori richieste sul tavolo delle trattative vanno lette interpretando la mentalità neo-imperiale e il mix di aspirazioni zariste e sovietiche del leader del Cremlino, a cominciare dal riconoscimento del russo, assieme all'ucraino, come lingua ufficiale dell'Ucraina. Inoltre, la volontà di garantire la piena libertà di culto in territorio ucraino della Chiesa ortodossa russa, finita più volte nel mirino di Kiev, perché ritenuta luogo di propaganda e spionaggio. La possibilità che si arrivi a una quadra sul nodo più spinoso, quello territoriale, è stata sottolineata dall'inviato degli Stati Uniti Steve Witkoff, secondo cui i russi hanno fatto alcune concessioni al tavolo riguardo a tutte e 5 queste regioni e in particolare sul Donetsk. Putin, che ieri ha discusso i risultati degli incontri in Alaska con gli omologhi di Bielorussia e Kazakistan, Alexandr Lukashenko e Kasym Jomart Tokayev, è riuscito a convincere Trump della possibilità di arrivare non a un cessate il fuoco temporaneo, ma a una vera e propria pace. Un'opzione colta al volo dal suo omologo americano che vuole intestarsi il ruolo di colui che ha messo fine alla guerra in Ucraina. Dall'altro lato, però, c'è Valeria Robecco che scrive quali siano invece le proposte ucraine, le opzioni ucraine. Protettorato russo o stato sovrano ma amputato. Il Wall Street Journal: se resta indipendente Kiev può cedere territori, i rischi di una spartizione con subordinazione. Cosa succede? Il Wall Street Journal a tracciare le due ipotesi più probabili, considerando la situazione sul campo e gli sviluppi politici del vertice in Alaska tra Donald Trump e Vladimir Putin, che ha deluso, per ora, le speranze di una svolta diplomatica. L'Ucraina, scrive il quotidiano, potrebbe perdere dei territori ma sopravvivere come Stato sovrano, oppure perdere sia i territori che la sovranità, ricadendo nella sfera di influenza di Mosca. Dopo l'incontro di Anchorage, il presidente russo ha liquidato la pressione di Stati Uniti ed Europa per un cessate il fuoco che avrebbe congelato l'attuale linea del fronte, seguita dai colloqui di pace. Il Cremlino continua a insistere affinché Kiev si ritiri dalle aree che rivendica come russe, ma che non controlla, in particolare la parte ucraina della regione di Donetsk. E l'enfasi posta da Putin sulle cause profonde del conflitto dimostra che non ha rinunciato ai suoi piani di ripristinare l'influenza politica sull'Ucraina e di riconquistare lo status di grande potenza globale. Lo scenario migliore per Kiev e i suoi alleati, afferma il Wall Street Journal, è quello di limitare la presenza russa a ciò che le sue forze già occupano, equivalente a circa un quinto del territorio ucraino. Ma l'aspetto più importante riguarda le sorti del restante 80%. Volodymyr Zelensky e gli europei vorrebbero proteggerne sicurezza e sovranità con una combinazione di difese militari ucraine e assistenza alla sicurezza occidentale. La coalizione dei volenterosi, guidata da Regno Unito e Francia, vuole schierare alcune delle proprie truppe in Ucraina come ulteriore deterrente contro un futuro attacco russo. Un simile esito ricorderebbe la fine della guerra di Corea nel 1953, che ha lasciato la penisola divisa, ma la Corea del Sud protetta da allora, non da ultimo, dalle truppe americane. Per lo zar, tuttavia, questo equivarrebbe a un fallimento storico. Il secondo scenario, invece, è una spartizione con subordinazione. Il pericolo maggiore per l'Ucraina non è solo la perdita dei territori a est e a sud, ma il fatto che ciò che rimane non sia in grado di resistere a una terza invasione russa dopo quelle del 14 e del 22. E la minaccia potrebbe costringere Kiev a mostrare deferenza ai desideri di Putin riguardo alla sua leadership e alle sue politiche in patria e all'estero. Un simile esito trasformerebbe l'Ucraina in un protettorato russo, portando alla capitolazione di una nazione che vuole consolidare la sua democrazia e integrarsi con l'Europa e l'Occidente. E per il quotidiano è questo, ancor più della conquista dei territori orientali, che le forze di Zelensky stanno cercando di impedire. Non vedo l'esercito ucraino al collasso, ma su un arco di tempo sufficientemente lungo potremmo arrivare a un punto in cui, se Kiev non riesce ad affrontare i suoi problemi di generazione e gestione delle forze, potrebbe non essere sconfitta sul campo di battaglia, ma diventare sempre più esausta, spiega Michael Kaufman, esperto militare del think tank di Washington Carnegie Endowment for International Peace. I vantaggi della Russia in termini di popolazione, numero truppe e risorse finanziarie rendono il suo sforzo bellico più sostenibile di quello della controparte, secondo la maggior parte degli analisti. Tuttavia, la storia di questa guerra per Kaufman dimostra che l'Ucraina si è dimostrata adattabile e resiliente, trovando finora, contro ogni previsione, il modo di prolungare la sua resistenza e mantenere aperto l'esito del conflitto.
Chiudiamo questa pagina dedicata all'Ucraina, poi alle 10:05 manderemo in onda un'intervista a Lorenza Morello, che come sapete è stata più volte ospite da me a Zoom, è una giurista di impresa, conosce molto bene la mentalità americana, il mondo americano e sentiremo un po' che cosa ne pensa lei e farà anche un certo excursus sulle due guerre al momento in corso, sia quella in Ucraina che quella in Medio Oriente. Allora, andiamo a vedere adesso la questione del povero Schillaci, eccolo qui, del ministro Schillaci. La questione del ministro Schillaci, Repubblica ne parla a pagina 16. Voilà! Cos'è successo? Destra divisa su Schillaci, il comitato vaccini rischia di scomparire. Solo Forza Italia applaude alla scelta del titolare della salute di sciogliere il NITAG a causa di 2 membri Novax. Silenzio i Fratelli d'Italia. Cos'è successo? Il futuro del NITAG è noto, quello di Orazio Schillaci un po' meno. La decisione del ministro di revocare i 22 membri del gruppo consultivo sulle vaccinazioni a causa della presenza di 2 personaggi considerati Novax come Eugenio Serravalle e Paolo Bellavite spacca la maggioranza. Da una parte Forza Italia che benedice la decisione di Schillaci, un atto di rispetto delle considerazioni del mondo medico e scientifico, plaude il capogruppo al Senato Maurizio Gasparri. Dall'altra il fastidio del resto della coalizione, i commenti critici di esponenti della Lega come Borghi e Bagnai, il silenzio gelido di Fratelli d'Italia. Già ora si può dire che uno dei risultati delle tensioni di questi giorni sarà che il NITAG molto probabilmente non verrà più nominato. La polemica estiva che è esplosa nella maggioranza riguarda un organismo consultivo senza il quale si può serenamente continuare a impostare le campagne vaccinali. Con quello che è successo, sulle scelte di un eventuale nuovo gruppo di esperti ci saranno i riflettori puntati da parte di una maggioranza la cui premier ha detto di essere favorevole al pluralismo, qualunque cosa questo voglia dire, dato che si tratta di scienza. Schillaci aspetterà certamente molto tempo prima di fare il nuovo gruppo, ammesso appunto che lo faccia. Quando ci sono i mezzi vaccini, la destra di governo è sempre un po' in tensione, divisa com'è tra esponenti favorevoli, contrari o poco inclini a prendere posizione. E infatti, finché è possibile, si cercano di evitare i guai. Basta osservare cosa sta succedendo col nuovo piano pandemico, un documento già pronto da molto tempo, ma che ancora non viene approvato. Riguarda Schillaci, che ha addirittura minacciato di andarsene se gli avessero bloccato il decreto di revoca del NITAG che lui stesso ha nominato con troppa leggerezza, avrebbe dovuto controllare i nomi che gli ha sottoposto la capa della segreteria politica Rita Di Quinzio, si trova un po' in bilico. La rabbia di Meloni, che sabato hanno fatto filtrare da Palazzo Chigi, non si sarebbe sostanziata però in un contatto diretto col ministro. In generale, da Fratelli d'Italia hanno scelto il silenzio, anche nei suoi confronti, per far sì che tutta la vicenda NITAG venga letta come dettata dalle sue scelte. Certo, alcuni passaggi del decreto di revoca, come la necessità di coinvolgere tutte le categorie e gli stakeholder interessati, non sono piaciuti. Detto questo, Schillaci ha ristabilito ora un forte rapporto col mondo professionale e scientifico dal quale proviene e vanta un ottimo rapporto col Quirinale dove viene stimato. In più, fino ad oggi ha seguito le indicazioni del governo su molti temi. Ad esempio ha portato all'OMS l'astensione sul nuovo regolamento pandemico, posizione che l'Italia ha preso con pochissimi altri paesi, tra i quali Russia e Iran. Ha poi firmato il rifiuto dell'Italia di aderire al nuovo regolamento sanitario internazionale. Il ministro ha dovuto anche ingoiare l'imposizione di vari nomi anche in ruoli chiave per la sanità. In più, quando si tratta di finanziamenti alla sanità, il tema più importante di tutti è che la maggioranza perde di vista un po' troppo spesso, ha subito varie delusioni. E che cosa ne pensa allora il professor Alberto Bagnai, sentito da Repubblica? Il ministro ha ceduto ai diktat dei soliti scienziati. Alberto Bagnai, membro della commissione Covid col collega Claudio Borghi, insieme al quale ha difeso le nomine di Serravalle e Bellavite e, come tutti sappiamo, deputato della Lega. Cosa pensa della vicenda del NITAG? Non è un bellissimo spettacolo, dice Bagnai, vedere una sorta di compiacenza del Ministero verso diktat di ricercatori per alcuni dei quali, sinceramente, da docente universitario ho difficoltà a capire la piena rilevanza scientifica. Beh, si sono mossi anche gli ordini dei medici contro le nomine. Bisognerebbe aprire un discorso sul ruolo degli ordini, sul quale ci sono posizioni storiche del mio partito.
Non credo sia tra i loro compiti discutere di questi temi, non sono enti di ricerca. Qui si parla di un attacco fatto in nome della scienza che fondamentalmente manifesta una concezione molto medievale del dibattito scientifico. Questo preoccupa. Il ministro ha agito bene, visto che, se non ho capito male, sarebbero emersi potenziali conflitti di interessi di altri membri, ad esempio con l'industria del farmaco, il reset è la cosa migliore. Sì, ma la decisione è stata presa per Serravalle e Bellavite. Non so quanto sia critica la loro posizione nei confronti dei vaccini tout court. Serravalle ha espresso con molta misura delle cautele rispetto alla vaccinazione Covid in età pediatrica e la letteratura scientifica USA e la prassi anglosassone gli stanno dando ragione. Dalla commissione Covid inoltre emerge un inno alla prudenza verso chi ha posizioni molto oltranziste. D'altra parte, quelli che negli anni 10 venivano banalizzati come no euro mettevano in guardia contro l'austerità. Poi abbiamo visto come è andata a finire. Starei attenta ad aggredire voci dissenzienti. Schillaci ha sbagliato? Essendo note le posizioni di Bellavite e Serravalle, la domanda alla quale non so rispondere è perché siano stati proposti. Proporli per ritirarli è un assist a persone la cui legittimazione scientifica è spesso scarsa, i cosiddetti paladini della scienza. Come va rifatto il NITAG? La cosa importante è che quando ci sarà una nuova proposta si rispettino i principi di equilibrio e apertura al dibattito. Meloni ha fatto sapere, criticando le scelte del ministro, di essere per il pluralismo. Sono passato da un posizionamento ideale a sinistra e a destra proprio perché la sinistra è contro il pluralismo. Mi riconosco nell'affermazione della Premier. Così Alberto Bagnai alle 9:26 minuti e 37 secondi. Diamo anche un'occhiata alla Verità, che dice, tra l'altro, di Schillaci, di un tentativo di dimissioni bloccato dal Quirinale, signore e signori. Schillaci è rimasto solo, eccoci sulla Verità, lo scrive Maddalena Loi. Schillaci è rimasto solo, ora valuta di dimettersi, ma il Colle lo ferma. Intorno al ministro che non ha ascoltato le istanze della maggioranza cala il silenzio. Alla fine il ministro della Salute, Orazio Schillaci, è rimasto solo, col cerino in mano. Il giorno dopo aver deciso di cedere alle pelose polemiche sull'inserimento di Paolo Bellavite ed Eugenio Serravalle nel NITAG, revocando niente meno che l'intero gruppo tecnico consultivo sulle vaccinazioni, dagli ambienti di governo filtra null'altro che un gelido silenzio. Agli atti rimane la profonda irritazione della Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, notificata ufficialmente sabato sera, e l'isolamento del titolare della salute rispetto al governo di cui fa parte. Nessuno in Consiglio dei Ministri ha applaudito alla sua decisione. Pur cause. Il pasticcio combinato da Schillaci è tutta farina nel suo sacco. La decisione di rinnovare lo scorso 5 agosto un comitato consultivo scaduto da tempo e scegliere Bellavite e Serravalle non scaturivano infatti da un'indicazione ufficiale di partito, sebbene i nomi dei due stimati professionisti certamente rientrano in una logica di pluralismo da sempre sostenuta da Fratelli d'Italia. Decidendo invece di non difendere i due scienziati indipendenti e sciogliere l'intero comitato, Schillaci si è fatto più nemici che amici dentro il governo, se mai li avesse avuti prima. Non soltanto perché ha agito sin dall'inizio senza consultare nessuno, problema di metodo dunque, ma anche perché ha deciso di ignorare i numerosi alert che pur gli sono arrivati nei giorni precedenti la revoca da Elisabetta Gardini, vice capogruppo di Fratelli d'Italia alla Camera, Lucio Malan, presidente gruppo Fratelli d'Italia al Senato, Galeazzo Bignami, capogruppo Fratelli d'Italia alla Camera, Marco Lisei, presidente commissione Covid, Alice Bonguerrieri, capogruppo Fratelli d'Italia alla commissione Covid, i rappresentanti della Lega in commissione Covid Claudio Borghi e Alberto Bagnai e persino dal sottosegretario di Palazzo Chigi Giovan Battista Fazzolari. Sono giorni che circola l'ipotesi delle dimissioni di Schillaci. C'è chi sostiene che le avrebbe minacciate se i due scienziati indipendenti fossero rimasti in quel NITAG dove lui stesso li aveva autonomamente inseriti. C'è invece chi ha fatto filtrare la notizia che l'ex rettore di Tor Vergata le abbia offerte al Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, vedendosele rifiutare. Al netto della crescente insistenza con la quale i media in questi giorni stanno ventilando un intervento più o meno discreto del Capo dello Stato nella pietosa vicenda, è abbastanza esplicita, si vocifera al Ministero della Salute, la grande devozione del Ministro verso il Colle, che però si sta trasformando in un grattacapo. Le 9:29 minuti e 36 secondi, noi prendiamo una breve pausa e ci ascoltiamo una gran bella canzone di Daniele Silvestri, Una giornata al mare del 2008. A tra poco.
Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Una giornata al mare, solo e con 1000 lire, sono venuto a vedere quest'acqua e la gente che c'è, il sole che splende più forte, il frastuono del mondo, cos'è? Cerco ragioni e motivi di questa vita, ma l'epoca mia sembra fatta di poche ore. Cadono sulla mia testa le risate delle signore. Guardo una cameriera, non parla, è straniera. Dico due palle ad un tizio seduto su un'auto più in là, un'auto che sa di vernice, di donne, di velocità. Giù sento tuffi nel mare, nel sole o nel tempo, chissà. Bambini gridare, palloni danzare. Tu sei rimasta sola, dolce Madonna sola, nelle ombre di un sogno, forse di una fotografia, lontani dal mare, con solo un geranio e un balcone. Ti splende negli occhi la notte di tutta una vita passata a guardare le stelle lontano dal mare, e l'epoca mia è la tua, quella dei nonni, vissuta negli anni a pensare. Una giornata al mare, tanto per non morire, nelle ombre di un sogno, forse di una fotografia, lontano dal mare, con solo un geranio e un balcone. Le 9:34 e 7 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo era Daniele Silvestri con Una giornata al mare, anno di grazia 2008, remake di una ben più nota canzone di qualche anno prima. Orbene, questa è sempre la rassegna stampa. Antonino Danna con voi sulle magiche onde di Radio Libertà. Adesso noi andiamo a vedere che cosa sta succedendo in Israele. Ieri c'è stata una manifestazione popolare a Tel Aviv, 500.000 nelle piazze, scrive il Fatto Quotidiano,
Bibi riporti gli ostaggi a casa, folla nelle strade per lo sciopero generale proclamato dalle famiglie, tensioni e scontri, 38 arresti, il premier, aiutano Hamas. Ero appena rientrata, scrive Emanuela Dviri, ero appena rientrata a casa, mi stavo preparando a raccontare lo sciopero generale, pronta a tornare alla dimostrazione della sera dalla stazione ferroviaria fino alla piazza degli ostaggi, quando il mio cellulare ha iniziato a suonare per annunciare che stava arrivando un missile dallo Yemen. Pochi minuti dopo sono suonati gli allarmi ed era intorno a casa in tutta Israele, erano le 16:15. In quel momento nella piazza degli ostaggi andava in scena una performance, con un baldacchino tenuto su da 4 genitori veniva celebrato il matrimonio di un rapito con una sposa vestita di bianco e una vestita di nero. In abito da sposa e con le lacrime agli occhi, la sopravvissuta alla prigionia Ilana chiedeva al suo Matan Zankauer, ancora nelle mani di Hamas, di sposarla. Non smetto di pensare a ciò che ci è stato tolto, diceva la donna. Lotterò per te finché non tornerai, ci rialzeremo insieme e costruiremo la nostra casa in Israele. Quando subito dopo è suonato l'allarme nella piazza c'è stato il fuggi fuggi. La regola dice di stendersi per terra se non c'è in vicinanza una stanza protetta o un rifugio, ma molti sono corsi nella stazione della metro lì vicino. Per fortuna non ci sono state vittime né danni, siamo abituati alla nostra vita. La protesta era iniziata alle 6:30 del mattino, l'ora in cui Hamas iniziava la strage del 7 ottobre, ormai 681 giorni fa. In poche ore si è diffuso ovunque nel paese, in 200 diversi incroci di 100 diverse città, ma anche in luoghi improvvisati. La superstrada Ayalon è stata bloccata a nord e sud. Le strade della sola Tel Aviv sono state inondate da oltre 500.000 persone che hanno chiesto ancora una volta al governo Netanyahu la fine della guerra e un accordo che garantisca il ritorno degli ostaggi, per i quali la destra religiosa, quella non messianica né fondamentalista, nel pomeriggio ha recitato dei salmi. L'unica ragione per cui non sono stati ancora liberati, ha detto Shikma Bressler, leader del gruppo delle bandiere nere, sono i gretti calcoli politici del governo israeliano. Chi si chiede perché siamo ancora a Gaza deve sapere perché serve al governo che 22 mesi dopo il massacro continua a considerare il Qatar un partner e Hamas un bene, quindi preferibile all'autorità palestinese. Finché continueremo a giocare secondo le sue regole, lui non si fermerà e noi saremo sconfitti. La chiave per salvare Israele è spezzare queste regole, non solo con manifestazioni settimanali e blocchi sporadici. Dobbiamo mettere il governo Netanyahu nell'impossibilità di operare sul piano economico e civile. Netanyahu, appunto, coloro che oggi chiedono la fine della guerra non solo stanno irrigidendo la posizione di Hamas e ritardando il rilascio dei nostri ostaggi, ma stanno anche assicurando che gli orrori del 7 ottobre si ripeteranno e che dovremo combattere una guerra senza fine, ha detto il premier, liquidando le proteste in una non inedita consonanza di intenti e visione con gli esponenti della destra messianica che lo sostengono al governo, il ministro delle finanze Bezalel Smotrich e quello della sicurezza nazionale Itamar Ben-Gvir. Mentre nell'unica democrazia del Medio Oriente, la democrazia appunto vive di questo, vive anche delle manifestazioni, vive anche delle proteste, nell'Italia laica, antifascista e soprattutto nella Puglia guidata dalla sinistra, eccoci qua, siamo su Libero, comandano i propalli. Il PD ordina la Fiera Esegue gli espositori israeliani cacciati da Bari. I compagni esultano. Il sindaco Vito Leccese, dopo aver dato le chiavi della città all'albanese, aveva invocato l'esclusione dello Stato ebraico dalla Fiera del Levante. Dall'Iran all'Afghanistan, tutte le dittature del mondo invece sono libere di esporre. Che meraviglia, veramente, che meraviglia. Ne scrive Pietro Senaldi. Ieri la nuova Fiera del Levante ha annunciato che escluderà Israele dalle attività dell'88esima edizione fra il 13 e il 21 settembre. Fuori gli ebrei da Bari per far piacere al sindaco Vito Leccese che da oltre un mese premeva con inviti formali per la diaspora dal Levante, ritenendo non gradita la presenza ebraica. Questa discriminazione che colpisce le aziende e i cittadini israeliani, prima e più dello Stato di Israele e del governo di Benjamin Netanyahu, è beffardamente giustificata con motivazioni etiche e di trasparenza. La decisione è aggravata dalla frase finale del comunicato della fiera che specifica che nessun altro paese è stato interdetto dalle attività economiche e istituzionali dell'evento.
Israele è peggio della Corea del Nord, dell'Iran, dell'Afghanistan talebano, di tutti i regimi dittatoriali e gli stati canaglia del mondo. Se non è razzismo questo. Altro particolare per stomaci forti è la strumentalizzazione del dramma dei cittadini di Gaza per giustificare il comunicato di segregazione dei cittadini israeliani, anche di quelli che scendono in piazza contro Netanyahu e le sue operazioni militari. La fiera si perita infatti di sostenere l'iniziativa per proporre i bambini alla striscia per il Premio Nobel per la pace 2025, aderendo alla raccolta firme indetta dall'associazione L'Isola che non c'è, guidata dal giornalista in pensione Franco Giuliano, che l'ha presentata di recente a Montecitorio, accompagnato al governatore della Puglia, Michele Emiliano. Abbiamo poi la sinistra che rilancia la balla della palestinese morta di fame a Pisa, questo è sempre Libero. Nonostante i medici evidenzino la presenza di una malattia mai diagnosticata, non si arresta la propaganda contro Gerusalemme che affamerebbe Gaza. Gianni, urgente riconoscere lo Stato di Palestina. Cosa scrive Claudio Smetti? Marah Abu Zuri, la ragazzina palestinese di 19 anni arrivata in Italia con un volo umanitario del nostro governo la sera del 13 di agosto, deceduta venerdì all'ospedale Cisanello di Pisa, non è morta per denutrizione. Che ne dica la propaganda pro-PAL, nonostante i fuorvianti articoli e soprattutto i titoli di certa stampa, malgrado i social siano ancora pieni di accuse e grida al genocidio e appelli contro la campagna criminale di Netanyahu che affama i civili di Gaza, Marah non è morta di stenti. Israele l'ha messa su un aereo a Eilat perché i suoi medici sospettavano una grave forma di leucemia, la quale però è stata sconfessata dai test immediatamente operati dai colleghi pisani. Sì, certo, era estremamente defedata, come ha sottolineato Sara Galimberti, la direttrice dell'unità di ematologia che l'ha presa in cura, e quella è una delle condizioni aggravanti per chiunque, a maggior ragione per chi lotta contro una patologia che lascia diversi parametri alterati, tipo coagulativi e proteine molto basse, per cui abbiamo subito fatto una consulenza col nutrizionista e iniziato una nutrizione ipercalorica HOC. Ma è morta Mara per una crisi respiratoria improvvisa, in un quadro clinico generale che conta soprattutto una malattia probabilmente sottostante, misdiagnosticata o mai diagnosticata e che, con la certezza della scienza, non sapremo neanche ora, dato che la famiglia non ha autorizzato l'autopsia, perché per la loro religione il riscontro post mortem è una problematica importante. Questo io vi dovevo. Adesso andiamo verso la conclusione di questa rassegna stampa, poi alle 10:05 avremo Lorenza Morello, dopodiché apriremo il telefono, potrete dire la vostra e naturalmente eccoci qua, andiamo in Alto Adige. Ora andiamo in Alto Adige e vi dico subito a pagina 8, restiamo sul Libero. Cartelli solo in tedesco, scontro in Alto Adige. Nei sentieri della provincia di Bolzano mancano le indicazioni in italiano. Urzì, Fratelli d'Italia, pericoloso, lede il principio del bilinguismo, servono sanzioni. Stavolta al centro della bufera sono finiti i cartelli della segnaletica, che guarda un po' in molte località sono stati realizzati solo in tedesco, in barba al principio del bilinguismo, cardine fondante dell'autonomia di cui gode la provincia di Bolzano. A sollevare il problema era stato nei giorni scorsi il presidente del CAI Alto Atesino Carlo Zanella. Presto però la questione si è trasformata in un caso politico dopo la risposta a dir poco provocatoria del presidente dell'Alpenverein, club alpino di lingua tedesca, i cugini del CAI, che gestisce diversi rifugi e soprattutto si occupa del mantenimento della segnaletica dei sentieri. Ci sono anche tanti ospiti cinesi, aveva replicato. I cartelli li mettiamo anche in cinese? Insomma, una battuta di pessimo gusto che sottintende come la presenza italiana nella provincia sia al pari di quella degli ospiti stranieri. Una replica che non è stata per nulla gradita da Fratelli d'Italia, che ha promesso battaglia sul tema. Il deputato meloniano Alessandro Urzia ha annunciato che il caso sbarcherà anche in Parlamento. Il principio del bilinguismo è presente nello Statuto dell'autonomia della provincia di Bolzano. Che venga messo in discussione oltretutto contro la parte italiana grida vendetta. Del resto, la presenza di una frangia integralista di lingua tedesca che si ostina a non riconoscere l'uso dell'italiano è storia vecchia
che ormai si trascina da oltre 60 anni. Certo, fa specie che un'associazione come l'Alpenverein, che con la provincia ha sottoscritto un accordo per la manutenzione dei sentieri, si sia resa protagonista di questa polemica. Il loro lavoro infatti viene sovvenzionato con soldi pubblici, quindi anche quelli dei cittadini altoatesini di lingua italiana. Al di là della discriminazione interna, la mancanza di una segnaletica in italiano rischia di rivelarsi molto pericolosa. Il turismo alpino ha subito una crescita esponenziale negli ultimi anni, con sempre più italiani che scelgono di trascorrere non solo le vacanze invernali, ma anche quelle estive in montagna. Ecco quindi che, specie per quelli non avvezzi ai sentieri d'alta quota, avere a disposizione una segnaletica comprensibile diventa fondamentale per non smarrirsi, o peggio, per non rimanere vittime di incidenti. Tristemente emblematico il caso di Renata Diakowska e sua figlia Emily, morte per essersi schiantate contro un albero con lo slittino. L'ipotesi principale è che le due in vacanza ma residenti a Bologna non avessero capito i cartelli di divieto che erano stati affissi solo in tedesco. Una tragedia annunciata su una pista impraticabile con lo slittino a causa della pendenza elevata. Andiamo bene, andiamo, si fa per dire. Parliamo del Papa, va, parliamo del Papa perché poi ci riserviamo Lino Banfi, 1, 2, 3, per il finale. Il Papa, e gliene si renda ampiamente merito, il Papa appunto dice no al buonismo e in particolare, andiamo a pagina 17, eccolo qui. Il Papa ha tenuto l'Angelus ieri, in quel di Castel Gandolfo, domani l'ultimo giorno, poi se ne torna in Vaticano. L'Angelus di Leone, i no fanno crescere bene i figli, il Papa si rivolge ai genitori, è il prezzo da pagare, un messaggio educativo potente. Cosa ha detto il Santo Padre? L'importanza, scrive Serena Sartini, è il valore di un no, da rivolgere ai figli, agli alunni, perfino al mondo della politica. L'invito è a non arrendersi e non omologarsi alla mentalità del mondo, ma rimanere fedeli alla verità nella carità, anche se questo può costare. Si pensi ad esempio al prezzo che deve pagare un buon genitore se vuole educare bene i suoi figli secondo i principi sani. Prima o poi dovrà saper dire qualche no, fare qualche correzione, e questo gli costerà sofferenza. Parla di prezzo da pagare Papa Leone, rivolgendosi ai fedeli riuniti davanti al Palazzo Apostolico di Castel Gandolfo, dove ieri mattina ha recitato la preghiera dell'Angelus. Ma un buon genitore non può sempre assecondare il figlio, anche se questo fa soffrire. Lo stesso vale, aggiunge Prevost, per un insegnante che desideri formare correttamente i suoi alunni, per un professionista, un religioso, un politico che si propongano di svolgere onestamente la loro missione, e per chiunque si sforzi di esercitare con coerenza, secondo gli insegnamenti del Vangelo, le proprie responsabilità. Un messaggio che ha raccolto il plauso del ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara. Papa Leone XIV ha lanciato autorevolmente un messaggio educativo importante e coraggioso. Lo ringraziamo profondamente, ha sottolineato. La meditazione del pontefice statunitense parte da una constatazione. Agire nella verità costa, perché nel mondo c'è chi sceglie la menzogna e perché il diavolo, approfittandone, spesso cerca di ostacolare l'agire dei buoni, osserva Leone. Gesù ci invita, col suo aiuto, a non arrenderci e non omologarci alle mentalità in cui spesso il bene non viene accolto e anzi infastidisce, ma a continuare ad agire per il bene nostro e di tutti, anche di chi ci fa soffrire. Ci invita a non rispondere alla prepotenza con la vendetta. Andiamo, ecco, questo non potevo saltarlo. Mentre il Papa da un lato dice non dovete, cioè dovete dire di no ai figli, c'è anche un'altra cosa che viene detta da un altro esponente della gerarchia cattolica che un tempo sotto Bergoglio era stato messo da parte e che ora è tornato ampiamente in auge. È il cardinal Raymond Leo Burke, americano. Papa Leone incontrerà Trump per mettere fine alla guerra in Ucraina. Cardinale statunitense, sentito da Giacomo Galeazzi per la Stampa, in Alaska è stato recuperato lo spirito del dialogo tra Occidente e Oriente. Cosa dice Burke? Quanto contano i cattolici nell'amministrazione USA?
È molto importante la presenza di cattolici come J.D. Vance, Marco Rubio e altri. L'America è stata predominantemente protestante. C'era sempre stato un pregiudizio contro i cattolici, specialmente nei ruoli di governo. Oggi è in gran parte superato. Ciò che più conta è che questi cattolici sono fedeli all'insegnamento morale della Chiesa. Se questo continuerà, porterà un grande aiuto in tutto il mondo per una buona politica a vantaggio dei popoli e delle nazioni. La mia impressione al riguardo è positiva. Leone XIV offre il Vaticano come luogo di mediazione. Incontrarsi è già un passo avanti positivo. In Alaska è iniziato un cammino. La fondata speranza è che il dialogo vada avanti finché i capi di Stato troveranno vie di riconciliazione. Costruire ponti è anche possibile, è sempre possibile, come dimostra anche la figura di Kateri Tekakwitha, la prima santa nativa americana. I semi della preparazione evangelica li troviamo in civiltà che non conoscevano il cristianesimo, segno che in ciascuno c'è un'anima immortale che può essere indirizzata alla ricerca della piena verità nella Chiesa. Nell'odierna epoca di relativismo etico occorre ripartire proprio dai valori non negoziabili: matrimonio, famiglia, libertà religiosa. Ricorrono i primi 100 giorni di pontificato. Si aspettava un papa suo connazionale? No, è stata anche per me una sorpresa. Pensavo che dopo 3 papi non italiani potesse tornare un papa italiano, oppure la novità di un papa africano o asiatico. Leone XIV è sì nordamericano perché è nato e cresciuto a Chicago, però è membro di un ordine presente in tutto il mondo come quello agostiniano e ne è stato il padre generale, quindi ha fatto esperienze della Chiesa universale e si identifica con essa. Per 30 anni è stato missionario in Perù e il vescovo molto amato della diocesi di Chiclayo. Ha prestato un lungo servizio in America Latina ed è molto conosciuto dai vescovi latinoamericani. In un certo senso è uno di loro. La sua è una figura autenticamente internazionale, globale più che statunitense. Le richieste alla politica: ho incontrato il presidente Trump ma non ho contatti frequenti con lui. Seguo le cose politiche dal punto di vista della fede, sempre richiamando la legge divina a rispettare. La legge naturale è evidenziata da Leone ed è quella insegnata nelle scritture e nella tradizione della Chiesa. Dobbiamo insistere coi leader su questi punti. Noi non siamo politici, io non sono né repubblicano né democratico, ma con tutti i politici ho l'obbligo e il diritto di evidenziare la legge naturale divina e annunciare il Vangelo. Può avere un ruolo la Casa Bianca anche nel conflitto israelo-palestinese? Sì, gli USA possono svolgere una funzione geopolitica nel pacificare Gaza. I rapporti con Israele sono molto forti. Il governo statunitense dimostrerà nobiltà d'animo di insistere su quello israeliano per persuaderlo e fermare il massacro. I problemi in Terra Santa sono antichissimi e risalgono al Vecchio Testamento. Col tempo cresce il senso di non poter superare queste visioni contrapposte, ma occorre farlo per il bene di tutti. È prezioso il lavoro svolto nella striscia dal cardinale Pierbattista Pizzaballa, che testimonia la fede in modo concreto, indicando ai soggetti coinvolti le possibili soluzioni della fede. Leone, tra l'altro, già che c'è, ne emerge come una figura che è capace di dialogare con Trump. Molti si aspettavano, ora permettetemi questa riflessione a margine prima di chiudere con Lino Banfi. Prima di quando è stato eletto Papa Prevost, molti erano convinti del fatto che vabbè, però sarà un papa contrario a Trump, sarà un papa che litigherà con lui e così via. In realtà, specialmente su certi dossier, e sicuramente quello della guerra d'Ucraina lo è, io credo che ci sia sintonia tra di loro e nell'esserci sintonia questo configura l'America come un player globale non da poco, perché avere il presidente degli Stati Uniti in armonia con un papa americano in Vaticano rappresenta davvero la possibilità di fare tanto. Vediamo che cosa succede, vediamo. Ultima cosa, pagina 22, le cronache del Corriere della Sera, muore dopo due scosse di taser. La procura apre un'inchiesta, Olbia, passanti aggrediti, il 57enne bloccato dai carabinieri, il sindacato tutto regolare. Cos'è successo? È successo che il sassarese Giampaolo De Martis, 57 anni, dopo aver aggredito passanti e carabinieri, è stato bloccato
è stato bloccato col taser dai militari a Olbia. Poco dopo è morto in ambulanza mentre veniva trasportato in ospedale. Il taser è una pistola a impulsi elettrici che vengono sparati entro 7 metri tramite una coppia di dardi che trasmettono la corrente anche attraverso i vestiti. Gli impulsi bloccano il movimento delle persone. In Italia esiste una procedura rigida che le forze dell'ordine devono rispettare prima di poter usare il taser, che è effettivo nel 2022. Per diversi politici e ONG in soggetti vulnerabili potrebbe provocare arresti cardiaci. Giampaolo De Martis, tra l'altro, scrive il Corriere, aveva scontato parzialmente una condanna nel carcere di Sassari e si era trasferito a Olbia, affidato in prova a un fratello con provvedimento della magistratura di sorveglianza. Aveva, pare, problemi cardiaci. Il taser è in dotazione alle forze dell'ordine in via sperimentale dal 18 ed è stato introdotto gradualmente dopo il 2020. Un'ultima cosa appunto con Lino Banfi, dopodiché direi che ci sarà, sì, molto volentieri, sì. Dopodiché niente, oggi tra l'altro sapete che torna, ve l'avevo detto in apertura di trasmissione, ma ve lo ripeto adesso, torna Giulio Cainarca con Auto da Fe alle 10:35. Mi ha appena invitato anche a una chiacchieratina con lui, io ho molto piacere di essere con lui alle 10:35, suo ospite, insomma, lo ringrazio già da adesso e quindi seguiamo tutti il fratello Giulio, mi raccomando, figlioli. Chiudiamo la rassegna stampa con la truffa e il finto Banfi con l'intelligenza artificiale. Uno shock, ho denunciato subito, il volto e la voce dell'attore in un video fake, proprio io che difendo gli anziani. Che cosa è successo? È successo che sta girando, dice Banfi, sta girando un video con la faccia mia che non è la faccia mia, con la voce mia che non è la voce mia, che pubblicizza una crema che non esiste contro i dolori. Sono cose pure pericolose a dirle. Se lo trovate, segnalatelo subito. A comunicargli l'esistenza del filmato è stata un'amica, l'attrice Lucia Zotti. Mi ha messaggiato, racconta Banfi, chiedendomi: Malino, cos'è successo? Com'è possibile che dai le botte ai farmacisti definendoli banditi in camice bianco? E mi ha inviato il video. Era come immaginavo, un imbroglio. L'ideatrice dell'unguento nel video truffa è la virologa Ilaria Capua, pure lei vittima, osteggiata dalle case farmaceutiche. Per questo il finto Banfi se la prende coi farmacisti. Mi sono sentito amareggiato e sotto shock, afferma l'attore. Ho dato mandato al mio avvocato Giorgio Assumma affinché con l'intervento della polizia postale e delle comunicazioni si arrivi alla fonte. È troppo irrispettoso e meschino usare la mia immagine per un futile inganno. Chissà quanti potrebbero cadere nel tranello se lo usa Lino Banfi, funziona. Il danno è ancora più grave se si pensa che l'anno scorso il nonno d'Italia è stato testimonial di una campagna promossa dall'Arma dei Carabinieri contro i reati ai danni degli anziani. Il capo di Stato Maggiore dell'Arma, fa presente Banfi, mi ha riferito che ho fatto prevenzione salvando 650.000 persone da questi reati. L'attore gode di ottima salute, continua a stare sui set. Sono entrato nel mio 90° anno d'età con una forza incredibile, afferma. Ho girato a Vieste il nuovo film di Pio Amedeo in cui interpreto un ex professore di lettere e filosofia affetto da demenza, che ha un sogno, riunire i giovani con i vecchi. E poi c'è il documentario Lino d'Italia, storia di un italiano, diretto da Marco Spagnoli e scritto con lui. Ho lavorato 12 ore al giorno, precisa. Al Petruzzelli ho interpretato Lino Banfi e Pasquale Zagaria, ovvero la mia coscienza. E poi mio papà, se n'è andato a 75 anni. 3 giorni prima che morisse faceva avanti e dietro da Roma a Canosa. Gli dissi: cerca di star bene, ci faremo una bella vacanza. Lui mi rispose, consapevole di vivere gli ultimi giorni: Pasquale, il comico fallo in TV. Va bene, allora alle 9:59 ci fermiamo, una breve pausa, ascoltiamo Julio Iglesias, Se mi lasci non vale, del 1976, e poi torniamo con Lorenza Morello. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
valigia sul letto è quella di un lungo viaggio e tu senza dir niente hai trovato il coraggio, con l'orgoglio ferito di chi poi si ribella, ma quando t'arrabbi sei ancora più bella, e così su due piedi io sarei liquidato, ma vittima sai tu bilancio sbagliato. Se un uomo tradisce a metà per 5 minuti e non eri più qua, se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, non ti sembra un po' caro il prezzo che adesso io sto per pagare? Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, dentro quella valigia tutto il nostro passato non ci può stare. Metti a posto ogni cosa e parliamone un po'. Io di errori ne ho fatti, di colpe ne ho, ma quello che conta tra il dire e il fare è saper andare via, ma saper ritornare. Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, non ti sembra un po' caro il prezzo che adesso io sto per pagare? Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, dentro quella valigia tutto il nostro passato non ci può stare. Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, dentro quella valigia tutto il nostro passato non ci può stare. Se mi lasci non vale, se mi lasci non vale, dentro quella valigia. E allora, caro Francesco, grazie come sempre. Le 10, 2 minuti e 32 secondi. Avete ascoltato niente po' di meno che l'immenso Julio Iglesias, Se mi lasci non vale, anno di grazia 1976, pezzo dotato di una piaccioneria che la metà basta, signore e signori. E allora, adesso però io voglio dare la parola a Lorenza Morello, giurista di impresa, profonda conoscitrice degli Stati Uniti d'America. Abbiamo provato a fare un po' il punto della situazione dopo l'incontro in Alaska. Vi confesso che io sono rimasto abbastanza perplesso, non ve lo nascondo, ma sentite che cosa mi ha detto lei, che poi ha fatto anche altre valutazioni a proposito del conflitto medio orientale. Francesco, quando vuoi. E allora io ho il piacere stamattina di avere in rassegna stampa con noi Lorenza Morello, giurista di impresa, profonda conoscitrice dell'animo americano, e insomma io ne approfitto della sua disponibilità per chiederle un po' qualche impressione di questo incontro ad Anchorage, Alaska, tra Putin e Trump. La mia sensazione è che sia stata una gran supercazzola, la tua? Ma la mia sensazione, innanzitutto buongiorno a te, buongiorno a tutti i nostri radioascoltatori, è che sia stata l'ennesima americanata, no? Quindi abbiamo lavorato molto di scenografia, fotografia, commenti su tutte varie ed eventuali, possibilmente più le cose sono inutili più ci soffermiamo, quindi Donald con la cravatta rossa, che poi nessuno l'ha mai visto con una cravatta di colore diverso, però vabbè. Le brande su cui i tuoi colleghi giornalisti sarebbero stati accolti e che pensavano probabilmente di necessitare di lenzuola di lino e letti come quelli su cui che il cavaliere regalava a Putin o viceversa.
E poi appunto, come abbiamo detto, dopo 3 ore di incontro, tenutosi in inglese, si è dichiarato quello che già sapevamo prima, cioè un bel nulla di fatto. Credo che molto di tutto ciò sia stata una strumentalizzazione per deviare l'attenzione da temi più ampi, soprattutto dalla parte di The Donald, cioè il fatto che il suo coinvolgimento adesso sarebbe molto più pregnante e necessario per un altro conflitto, che è quello che continua a infiammare la striscia di Gaza, piuttosto che invece su questo conflitto russo-ucraino che aveva perso, no, un po' di appeal anche sulle dei giornali, e hanno trovato il modo per farlo ritornare in auge, per deviare un po' l'attenzione appunto sul fatto che invece di parlare con il leader israeliano Netanyahu, The Donald non ha tutta questa voglia, non è così solerte, soprattutto di riportarlo a miti consigli. Beh, però è anche vero che in Ucraina si è superato il 1.000.000 di morti, ed è altrettanto vero che comunque più volte Putin si è fatto beffe degli inviti da parte di Trump, addirittura aveva già annunciato almeno una volta il cessate il fuoco al fronte e così via. E ora invece abbiamo un Trump che si era presentato lì bellicoso dicendo se non mi riterrò soddisfatto me ne andrò immediatamente. Aveva annunciato che il suo obiettivo era uscire da questo incontro con un cessate il fuoco. Aveva annunciato tutto questo, e soprattutto che poi ci sarebbe stato next time in Moscow, ci sarebbe stato questo trilaterale con Zelensky, o comunque l'incontro tra Zelensky e Putin. Mi pare che non sia uscito niente di tutto questo da Anchorage. Non è uscito niente di tutto questo assolutamente, ma ti interrompo un secondo, c'è un altro tema. Anche Putin aveva detto che pretendeva un incontro a porte chiuse, solo lui e The Donald, e che per convincerlo ad andare dalla sua parte avrebbe utilizzato le pratiche apprese nel KGB. Evidentemente questa notizia non deve avere molto rassicurato il nostro, che quindi ha pensato bene invece di svolgere un incontro con più persone, compresi gli interpreti, anche se poi appunto ci dicono che il tutto si è svolto in inglese, che pare Putin conosca discretamente bene. E come dici tu, sì, il conflitto russo-ucraino ha ormai superato un numero di morti indicibili, non che quello che un morto o 1.000.000 di morti facciano mai la differenza, perché nel mondo d'oggi bisognerebbe capire che se ci riteniamo delle persone, delle civiltà avanzate, non è più accettabile come mondo, come sistema internazionale, utilizzare la guerra come strumento per dirimere un confronto o un dissidio tra due parti. Una cosa così brutale, atavica e incivile andrebbe messa al bando sic et simpliciter, perché nessuna ragione può più nel 2025 giustificare l'apertura di un conflitto e lo spargimento di sangue di anche una sola persona. Per quanto poi tu dici, cioè che Putin si era fatto beffe più di una volta dicendo che avrebbe partecipato degli incontri e poi non si è recato, verissimo, sono perfettamente d'accordo, sai benissimo anche che io non sto né dall'una né dall'altra parte. Devo dire che però anche gli Stati Uniti si sono e le Nazioni Unite e tutte le cosiddette forze di peacekeeping e peace enforcement si sono sempre fatte beffe della Russia, tant'è vero che sappiamo molto bene che all'origine di questo conflitto non c'entra niente la questione del Donbass, o almeno non così come viene narrata. Ma allora, secondo te, quale può essere l'eventuale prosieguo di questa vicenda? Cioè, dobbiamo assistere ancora agli ennesimi spargimenti di sangue, bombardamenti, droni, missili ipersonici che vengono rovesciati dall'una e dall'altra parte? Beh, Kiev non ha i missili ipersonici. E tutto questo fino a quando? Fino a quando non faranno finalmente l'unica cosa che davvero a questi potenti interessa, nessuno escluso, cioè un bell'accordo di spartizione per creare un nuovo scacchiere geopolitico, e soprattutto quello che interessa particolarmente a impresari e imprenditori come The Donald, il piano di ricostruzione, perché a ogni città che viene distrutta, ovviamente, molti affaristi la prima cosa che vedono è The Donald non ne ha fatto mistero già quando ha lanciato ad esempio il suo progetto
per Gaza è il fatto poi di poter lucrare sulla ricostruzione e costruire verosimilmente anche le loro smart city o le città cosiddette a 30 minuti, dove il controllo e l'ipersorveglianza di noi cittadini sarà ancora più facile e semplice. È ovvio che è molto più profittevole e molto più facile costruire su delle città rase al suolo che non invece reinventare i piani urbanistici di città ancora esistenti. Senti, c'è un grande convitato di pietra in questa vicenda ed è naturalmente l'Europa. Le televisioni americane, ma anche a guardare Sky News, che è britannica, facevano commenti prima dell'inizio di questo summit dicendo, vabbè, il punto è che sostanzialmente però quando Trump si siederà a parlare insieme con Putin, nel caso in cui non dovesse ottenere niente, dovrà minacciargli delle sanzioni non da poco e andarsene, perché altrimenti è in gioco la sua stessa credibilità. Ora, io, in quanto alleato degli Stati Uniti d'America, ammetto che stamattina, nel leggere insomma i primi resoconti dell'incontro, nel leggere in pratica questa serie di annunci, peraltro misteriosi, perché ci sono alcuni punti che sono importanti, ce n'è uno molto importante, ma ci stiamo lavorando. Non hanno voluto prendere domande, non hanno voluto spiegare il contenuto dei colloqui, e allora a maggior ragione uno dice: scusate, ma noi europei, no, in quanto NATO, in quanto alleati degli americani, che abbiamo aumentato il PIL, che ci stiamo riarmando, che questo, quello e quell'altro ancora, ma come facciamo a fidarci di un alleato principe o alleato in capo o alleato imperiale, visto che Trump ha questi desideri di presidenza imperiale, di uno che sostanzialmente incontra uno come Putin, gli parla, non ci dice niente di tutto quello che si sono detti, ha detto semplicemente che poi sarebbe stato comunicato a parte ai leader della NATO, e per giunta, anziché fare la faccia cattiva, come aveva promesso, che lui aveva avuto un'ottima telefonata, che Zelensky era da 10 e così via, alla fine finisce: no, va tutto bene, ci si vede a Mosca. Cioè, e uno dice: ma io perché dovrei stare nella NATO allora? Esattamente, hai colto il punto focale come sempre. Il problema vero è che la NATO, così come anche l'Europa, hanno dimostrato totalmente la loro inesistenza dal punto di vista della trattativa politica e la propria vetustà, perché sono delle istituzioni che sono nate in una determinata epoca storica dove il mondo aveva ancora un baricentro geopolitico che poteva essere facilmente definito, e adesso che gli equilibri globali e mondiali sono totalmente cambiati, la NATO e l'Europa entrambe hanno appunto conclamato il fatto che laddove si tratti un qualche cosa loro non sono mai presenti, se non per fare arlecchino servo di due padroni. Sì, appunto, o tutt'al più fare sfoggio di essere in fondo carne da cannone, se quando ce ne sarà bisogno contro i carri dello zar. Però il punto... O caricare il proprio popolo di tasse, perché il padrone del momento decide così, perché tu parli bene di dazi, no? Allora, sì. La Russia è già stata massacrata dai dazi, purtroppo però il problema è che la Russia sia stata massacrata dai dazi ha influito molto anche sulla nostra economia europea e sulla economia italiana, perché non ci dimentichiamo i grandi investimenti degli oligarchi che venivano fatti in Italia a livello anche di compravendita immobiliare, che sono stati del tutto fermi. Non ci dimentichiamo delle navi che sono state sequestrate e per cui noi come governo italiano paghiamo il fatto che queste navi sono ferme nei nostri capannoni e sono dei costi che vengono a gravare sulla nostra economia e che poi gli oligarchi russi con i fondi bloccati non ci possono risarcire. Per cui è il solito discorso di un gioco di una economia al massacro. Ritengo parimenti giusto menzionare il fatto che a fronte di una Russia
che per molto meno di quello che Israele sta facendo sulla striscia di Gaza ha subito qualsiasi tipo di ignominia e qualsiasi tipo di dazio, invece noi dobbiamo ancora sentir parlare di trattative con Israele, con cui continuano i rapporti commerciali, e anche la famosa discussione che c'è adesso e che sta già un po' infiammando le tribune calcistiche e politiche, cioè il fatto che Italia e Israele dovrebbe essere giocata il 16 ottobre. Allora, in un mondo che mette al bando Dostoevskij, in un mondo che non permette agli atleti russi di concorrere alle Olimpiadi, la stessa cosa quantomeno deve essere per par condicio imposta a Israele, perché altrimenti è la solita questione del doppio standard o doppio pesismo all'italiana. Chiedo scusa, però non mi pare che il 7 ottobre del 2023 gli ucraini hanno fatto irruzione in qualche città, anzi nel sud della Russia, ammazzando gente da tutte le parti, squartando A me le non donne sembra incinte e che così quella via. del 7 ottobre, a me non sembra che quella del 7 ottobre sia più una giustificazione accettabile, posto che è già stato dichiarato e dimostrato che i fondi per sovvenzionare Hamas sono stati tutti gestiti dal signor Benjamin Netanyahu. Quindi la farsa del 7 ottobre è una questione su cui mi rifiuto assolutamente di dibattere, e ricordiamoci bene che prima del 7 ottobre israeliani e palestinesi non si stavano lanciando violette. La guerra c'era già, il conflitto c'era già, c'è sempre stato. Quella del 7 ottobre è stata una abilissima messa in scena, come verrà scoperto molto, molto presto, come è stata quella delle Torri Gemelle, come è stato quando ci hanno raccontato che Saddam Hussein aveva la minaccia dell'atomica. Sono delle messe in scena che non trovo più neanche giustificabile sentire o commentare. Chiedo scusa, trovo che sostenere che il 7 ottobre sia stata una messa in scena mi sembra Non un sto po' troppo dicendo che non siano esagerato. morte le persone, sto Ah. dicendo che non sto dicendo questo, quindi se questo è il messaggio che è passato mi sono espressa male io e chiedo scusa. Sto dicendo che il fatto che il 7 ottobre sia stata un'iniziativa di Hamas e che Hamas non abbia legami con Israele non la trovo una questione che sia facilmente dimostrabile, semmai invece è facilmente smentibile, perché appunto ci sono interrogazioni internazionali e passaggi di fondi, come diceva qualcuno, follow the money, e se uno segue i soldi trova facilmente che i fondi per sovvenzionare Hamas e la creazione stessa di Hamas non è di pura ispirazione palestinese, perché quei poveri palestinesi, poi che stinco di santo al mondo non ci sia nessuno, siamo d'accordo, ma il fatto che ci sia una enorme collusione, chiamiamola così, tra Israele e Hamas è ormai all'onore della cronaca, che quindi questa sia stata un'operazione non basata su o esclusivamente su forze palestinesi, ma che le forze palestinesi siano mischiate con forze e fondi israeliani che hanno dato origine e vita ad Hamas e al 7 ottobre, è ormai all'onore delle cronache, in più di una realtà sia giornalistica che di corti di giustizia, se mai a una giustizia si potrà arrivare. Aspetteremo allora di vedere se questa giustizia c'è. Intanto, grazie del tuo tempo, vorrei capire però una cosa. A settembre sul piano internazionale, nel rapporto tra l'America e la Russia, che cosa vedremo? Ma nel rapporto sull'America e la Russia vedremo appunto un gioco di economie. Quando le economie riusciranno a tornare un po' in stallo, visto che parliamo di due potenze economiche che hanno una cosa che ad esempio l'Italia non ha, le materie prime. E quindi la questione delle terre rare, la questione della spartizione delle materie prime, chi produce cosa per chi e come e perché, sarà il vero nodo da sciogliere, perché sappiamo benissimo che ai potenti del mondo il sangue che si sparge in terra non interessa, perché tanto non è mai quello dei loro figli. Lo dimostra il fatto che Benjamin Netanyahu, quando gli venne fatto presente che la popolazione a Gaza stava soffrendo, rispose: anche la mia famiglia sta molto soffrendo perché ho dovuto spostare le nozze di mio figlio. Molto bene, ti ringrazio. Grazie a te, a presto. Va bene, le 10, 18 minuti e 40 secondi, grazie a Lorenzo Morello del suo tempo, 0292947222, il telefono è aperto, potete intervenire, commentare le notizie di oggi, parlare con me, insomma siamo tutti qua e vi stiamo aspettando, 0292947222,
Il telefono è aperto per chi volesse intervenire a dire la sua, che ora si è fatta alle 10:19:09. Mentre diamo un'ulteriore occhiatina alle agenzie, dopo aver fatto la nostra scorribanda lungo i sentieri dei quotidiani cartacei odierni, devo dire la verità, oggi comunque i giornali sono un po' spompi, posso dirlo, un po' non c'era granché quest'oggi. Sarà anche che, voglio dire, è pur sempre il 18 d'agosto, quindi ci sta pure. Allora, diamo un'altra occhiata alle agenzie, andiamo a vedere la DN Kronos che cosa ci dice. Alle 10:20 02 9294 7222. Vi ricordo che alle 10:35 torna a grande richiesta il nostro Giulio Cainarca con l'auto da fè, fratelli e sorelle. Saranno ancora una volta implacabili, specie quando c'è il fratello Carlo Cambio o il fratello Massimo del Papa, detto Max. Comunque, torna auto da fè, insomma, il grande ritorno, il viaggio nell'attualità fatto dal nostro Giulio Cainarca, quindi tra un pochino si riparte e poi alle 15 riparte anche liberamente con il nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti, quindi siamo tutti qui. Abbiamo una telefonata, pronto, chi è là? Ciao Antonino, sono Walter. Non volevo chiamarti stamattina, ma dopo aver sentito la persona che ha intervistato 2 minuti fa... Lorenza Morello, sì. Lorenzo Morello. Vabbè, a parte che una persona che chiama il presidente degli Stati Uniti The Donald, già io lo chiamerei il presidente degli Stati Uniti, il signor presidente degli Stati Uniti, perché il rispetto in primis. La seconda, che mi si venga a dire che il 7 ottobre è stata una farsa. È vero, l'errore degli israeliani è stato quello di credere nella buona fede di Hamas. Infatti, quello che prima era un territorio controllato da Israele è stato ceduto ai palestinesi e i palestinesi hanno scelto Hamas e hanno fatto arrivare, scusa sto facendo una salita, non sono in crisi, allora il discorso è che sono stati fatti arrivare i soldi a pioggia a quelle persone e abbiamo visto cosa ha fatto: armi e tunnel e armi. Punto. Come si fa a dire che il 7 ottobre è stata frutto della connivenza tra Netanyahu e Hamas? Ma qui siamo, io non so come tu hai fatto a resistere nell'intervenire duramente, non si può dire una cosa del genere, è un'assurdità, questa è un'assurdità. Poi sul discorso Russia e Stati Uniti lasciamo perdere, nessuno deve essere giudicare, ma quello che ho appena detto è frutto di notizie e informazioni che ho ricevuto e ho letto. Tutto qua, solo questo. Allora, resta lì Walter, fratello caro. Allora, intanto io ti ringrazio della tua telefonata. Voglio dirti questo. Vabbè, The Donald veramente lo scrivo pure io quando parlo di lui su Italia Oggi. In America lo chiamano così, cioè lui ci tiene a farsi chiamare così. È proprio il suo soprannome per sentirsi figo, quindi non è una mancanza di rispetto. Allora per tutte le volte in cui io su Italia Oggi per iscritto l'ho chiamato The Donald dovrei essere quantomeno bannato dagli Stati Uniti d'America. Per quanto riguarda le posizioni su Israele non le condivido chiaramente, però il fatto che ci sia appunto questa reazione, questo dibattito, io lo trovo salutare, perché sai, tu dici perché non hai reagito? Perché parlare al coro dei propri fedeli non dà mai soddisfazione e quindi è giusto ogni tanto ascoltare qualcuno che può dire anche delle cose che noi non condividiamo completamente o non condividiamo affatto. Poi sai, si può stare zitti per tanti motivi. Io lo faccio all'inglese, cioè tante volte gli inglesi stanno zitti per un motivo molto semplice: o non hanno niente da dire o non ritengono sia necessario rispondere sull'argomento o molto semplicemente non hanno
opinione in merito. Io credo che sia abbastanza lampante il fatto che un'organizzazione di fottuti tagliagole come Hamas abbia sfruttato i soldi dell'Unione Europea in questi anni per costruire i tunnel e le fabbriche di Kalashnikov su licenza dei russi, perché nei tunnel costruivano anche i Kalashnikov, ripeto, gli AK-47 su licenza russa. È un fatto che quando c'è stato il 7 ottobre una delegazione di Hamas è stata ricevuta da Putin, che si è felicitato con loro. È un fatto anche questo, per cui sai, da qua a parlare di connivenza tra Netanyahu e Hamas. Poi vorrei dire un'altra cosa. Qualunque premier israeliano al posto di Netanyahu avrebbe fatto quello che sta facendo lui, qualunque. Mi ricorda molto, sai, quando ci furono le Torri Gemelle. Quando ci furono le Torri Gemelle, poi venne l'attacco all'Afghanistan voluto da Bush figlio, e io ricordo un commento di una mia zia una domenica pomeriggio, e lei disse proprio in dialetto, lo ripeto a te come lo disse lei: "Un presidente da America non potevamo un ciuteni". Traduzione: un presidente americano non avrebbe potuto tenersi un colpo del genere, chiunque egli fosse stato. E ora lo dico a te, un primo ministro di Tel Aviv non potevamo un ciuteni. Il primo ministro di Israele, chiunque egli fosse stato, non avrebbe potuto sopportare un colpo come il 7 di ottobre senza avere una reazione molto forte. Questo è poco ma sicuro, perché il punto è che molto spesso, mia mediocre opinione, molto spesso noi guardiamo alla realtà con i nostri criteri di europei e non ci rendiamo conto invece che da quelle parti quanto è accaduto il 7 ottobre è stato paragonato esattamente a un altro olocausto, a un rischio serio di annientamento, alla caduta del Terzo Tempio, come già nel 73 con la guerra del Kippur Moshe Dayan aveva paventato. Quindi mettiamoci pure nei panni di quelli che si vedono arrivare a questi che ammazzano 1200 innocenti in quel modo, e poi ne parliamo. Poi parliamo dell'Iran, parliamo di tutto il resto. Comunque, grazie Walter. Grazie a te Antonino, ciao. Ciao fratello, altre 2 telefonate, pronto chi è là? Pronto, mi sente? Perfettamente, buondì. Sì, buongiorno, chiamo da Friuli Venezia Giulia. Io parlerei più che di fondi russi, come dicono della Lega, io parlerei di fondi sionisti, perché è l'unica radio in cui sento sempre queste stupidaggini. Cioè, non è mai possibile che mettiamo sempre sto 7 ottobre, ma vogliamo capire che gli israeliani sapevano tutto. Questo è un genocidio. Ma non ti La vergogni Lega a telefonare a una radio scusa. nazionale e dire ste cazzate? Chiudi, per favore, chiudi. Altra telefonata, pronto chi è là? Sono Pier, ciao Antonino. I fondi sionisti a Radio Libertà, va bene, dai. E poi c'era la marmotta che incartava la cioccolata. Dai, Pier, dimmi. Sì, vabbè, quello di prima, veramente, io penso che sia malato di mente. Può succedere. No, ora non esageriamo, ragazzi, con il linguaggio. E non è quella del governo, ma è la propaganda di questi che sono propagandisti. È arrivato a ottenere degli ottimi risultati. Allora, io condivido con te una cosa, che giustamente la manifestazione di ieri, che non era di 1 milione, ma era di 100.000 persone, presta al fianco. Guarda caso in quel momento da laggiù si sganciano anche un missile che tra l'altro li avrebbe anche uccisi. Quindi voglio dire, non è che si vuole molto a capire se utilizziamo la mente anche un po' militare, no? Cioè, quando c'è una guerra si deve ragionare nei termini. Io consiglio, penso che anche tu l'avrai visto, una serie su Netflix che si chiama Fauda, che ha molto a fondo, credo che sia datata 2020-2021, ma va molto a fondo di queste cose, fa capire perché situazioni che noi vediamo con grande disgusto, perché è chiaro che uccidere dei bambini o ammazzare qualcuno che cucina dei bambini diventa complesso, però se andiamo a vedere i particolari psicologici, cosa sta dicendo, ci accorgiamo invece che non è proprio così. Purtroppo questi popoli si odiano profondamente, e questo magari sarebbe quello da superare, ma sulle ragioni profonde non si può in una situazione come questa sostenere che il popolo palestinese
non è neanche l'IRA, ti ricordi l'IRA dell'Irlanda? Sì, appunto. E tutte quelle lì, quindi erano già un po' più presenti nella popolazione. Hamas è una dittatura spietata di stile mafioso che tende a controllare tutto. Tu immagina come vive la gente ad Hamas, in abitazioni che avranno 30 metri quadri, in 10, con nessuno lavora, perché tanto che cazzo fa, non fa niente per forza, no? E alimentate dall'organizzazione mafiosa, dal capo banda, tutte quelle cose lì, no? Allora questa roba qui, secondo voi, può rimanere? No. E ultima cosa, e vi lascio, purtroppo anche questa è molto triste, io immagino il dolore di chi ha avuto un rapimento, è una delle cose più vergognose, però basta, cioè dopo 2 anni purtroppo prova a immaginare dove è finito il tuo parente, e non è che tu puoi condizionare un intero paese, e il fatto che questi episodi non si ripetano e possono morire tanti altri tuoi fratelli solo perché c'è uno, purtroppo è andata così. Quindi sarà un miracolo se riusciranno a riportarli. E te ne dico un'altra, ma faccio una domanda da padre: se vostro figlio tornasse dentro un sacco, neanche una barra, un sacco, non preferireste sapere che è rimasto là, ha combattuto, ha cercato di sopravvivere? Riflettiamo su queste cose, no? Pier, io devo chiudere e ti ringrazio. L'unica cosa che ti dico è molto semplicemente, certe cose in una democrazia però non le puoi fare, ed è giusto e sacrosanto che la gente vada anche in piazza a dire liberate gli ostaggi, chiudete la guerra. In Israele si può fare, in Russia no, perché Putin li manda in galera. Questo sempre per fare determinati paragoni. Noi chiudiamo qui, ci salutiamo con Ennio Morricone, Mia cara nonnina, parte seconda del 1981. Ieri, 8 anni, mia nonna se ne andava, era l'unica che credeva nelle cose che facevo. Oggi probabilmente mi ascolterebbe qui alla radio. Grazie a tutti e a tra poco con Auto da Fe con Giulio Cainarca. Avete ascoltato la rassegna stampa. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.